Ecco qui, facciamo vedere, eccoli. Grazie a tutti, grazie di essere qui, insomma credo che abbiate seguito un pochino i lavori delle due assemblee unificate e io devo dire che sono molto soddisfatto sia perché abbiamo realizzato questa iniziativa e sia perché l'abbiamo realizzata oggi. Ringrazio ancora della sensibilità mostrata il Presidente e la delegazione Corsa e l'Assemblea Corsa, ma anche e soprattutto per i toni, per i temi che sono stati affrontati nella discussione rapida, perché necessariamente rapida, del Consiglio. Oggi compiamo un atto, tra un po' compiamo un atto formale che è quello della sottoscrizione. Noi abbiamo votato oggi una mozione, ecco Alessandra, ciao. Abbiamo votato oggi una mozione e oggi si sottoscrive l'impegno a ratificarla anche dall'Assemblea Corsa e credo proprio che questo sia l'inizio di un percorso. Spetta soltanto a noi adesso far sì che questo percorso vada avanti. Credo che i temi siano chiari e non ci sia bisogno di molte spiegazioni. Siamo due isole, viviamo l'insularità con tutti gli svantaggi di questa, chiediamo di avere pari diritti del resto dell'Europa e quindi li chiediamo innanzitutto ai nostri stati madre, ma crediamo anche di poterli richiedere all'Europa con il riconoscimento pieno dell'insularità e di tutte quelle situazioni di vantaggio e agevolazioni che sono previste proprio nelle situazioni come la nostra. Questo è il tema. Prego. Semplicemente per ringraziare il Presidente Ganao e tutti voi altri per la vostra accolta, che era veramente un momento assai commovente per noi, veramente un momento di amicizia e di lavoro in comune. Di sicuro è stato principiare un percorso che sarà sicuramente lungo, di lavoro in parecchie tematiche che ci interessano e che sono comuni e poi penso che al di là di un fatto politico c'è di noi un messaggio che è indirizzato ai corsi, ai sardi di questa amicizia anziana che oggi ha un soffio nuovo con questo accordo e con questi momenti passati insieme, ringraziabili a tutti.